Cucciolo di gatto e cucciolo di topo di Maria Loretta Giraldo e Nicoletta Bertelle C'era una volta un cucciolo di gatto che abitava nella sua casetta con mamma gatta. Era così piccolo ma così piccolo che la sua mamma non gli aveva mai permesso di uscire di fuori. Lei ogni giorno gli diceva cresci cresci mio bel gattino che appena sarei abbastanza grande ti insegnerò ad acchiappare i topi. E perché mai dovrei acchiappare i topi chiedeva Cucciolo di gatto ma perché i gatti fanno proprio così gli rispondeva la mamma. C'era una volta un cucciolo di topo che abitava nel suo granaio con mamma topo. Era così piccolo ma così piccolo che la sua mamma non gli aveva mai permesso di uscire di fuori. Lei ogni giorno gli diceva cresci mio bel topino che appena sarai abbastanza grande e ti insegnerò a scappare dai gatti. E perché mai dovrei scappare dai gatti chiedeva Cucciolo di topo. Ah perché i topi fanno proprio così gli rispondeva la mamma. Un bel giorno di primavera Cucciolo di gatto ebbe finalmente il permesso di andare al fiume. Quello stesso giorno alla stessa ora anche Cucciolo di topo ebbe il permesso di andare al fiume. Così andò a finire che i due piccoli si incontrarono. Ciao disse Cucciolo di gatto non sapendo che quello era un topolino. Ciao rispose Cucciolo di topo non sapendo che quello era un gattino. A me piace rotolarmi sull'erba anche a me. A me piace spruzzarmi con l'acqua fresca anche a me. A me piace giocare a nascondino anche a me. E mi piace raccogliere le margherite anche a me. Cucciolo di gatto e Cucciolo di topo giocarono fino all'ora di cena e quando infine tornarono a casa erano tutti felici e contenti perché avevano un mucchio di cose da raccontare. Sai mamma al fiume ho trovato un altro cucciolo piccolino proprio come me e abbiamo giocato tanto tanto disse Cucciolo di gatto alla sua mamma. Bene rispose lei tutta soddisfatta pensando che si trattasse di un altro gattino. Domani ci puoi tornare. Anche Cucciolo di topo disse sapessi mamma e riva il fiume ho incontrato un altro cucciolo era proprio piccino come me e ci siamo divertiti moltissimo. Bene rispose lei tutta soddisfatta pensando che si trattasse di un altro topolino. Domani ci potrai tornare. Nei giorni seguenti Cucciolo di gatto e Cucciolo di topo giocarono all'alba al tramonto e ogni sera avevano tante belle novità da raccontare alle loro mamme. Il mio amico oggi abbiamo imparato a saltare i fossi diceva Cucciolo di gatto. Ah si bravi rispondeva mamma gatta. Il mio amico oggi abbiamo imparato a fischiare come i merli diceva Cucciolo di topo. Davvero bene si complimentava mamma topo. Una bella mattina mamma gatta disse a Cucciolo di gatto sono proprio curiosa di conoscere il tuo piccolo compagno di giochi perciò verrò anch'io con te al fiume. Anche mamma topo disse mi farebbe piacere conoscere il tuo piccolo amico di avventure. Quindi verrò anch'io al fiume con te. Era lo stesso giorno la stessa ora. Quando mamma gatta con Cucciolo di gatto arrivò al fiume e vide da lontano mamma topo con il suo topino gridò il gattino. Due topi acchiappali acchiappali. Quando mamma topo con Cucciolo di topo arrivò al fiume e vide da lontano la gatta col suo micetto gridò il topolino. Due gatti scappa scappa. Questa storia può finire con due topi che fuggono e due gatti che inseguono ma a noi piace invece immaginare un altro finale. Perché i piccoli possono cambiare il mondo. se ti è piaciuto il libro in descrizione trovi il link per comprarlo. Ah e non dimenticare di iscriverti per non perderti i prossimi libri.